E poi gli scout. Gli scout hanno costruito tutta la questione del cristianesimo sui chiodi e non li usano. Ha bisogno di remedagli in Pugli, Nobel, l'Oscar, quello che ha cantato i chiodi. Pozio Pilato. Pozio Pilato. Un saluto a tutti i telespettatori da prima. Mi sveglio stanco, dovevo fare pipì, avrò venuto. Tanto, sto, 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 sto. Devo correre all'ospedale che c'è la partita, devo essere all'ospedale per me tre. Eccole lui, fatti lavoro per cui siamo qua Ma devo correre allo stadio che c'è la partita Devo essere allo stadio per le tre Ma devo correre allo stadio che c'è la partita Devo essere allo stadio per le tre Cioè lo sai che c'è quella spigata di Eddie Cavani Che in cima mandavano dei messaggi Bello è il programma Crasca sì che da 10 e lode Quella che ti fa è prima di andare a letto Poi dormi, il mattino dopo ti svegli che stai da lì Un po' più cicaticcio ma che cazzo te ne frega 2.50 fermo in fila Sul volante faccio la ola Strillo, claccio e mi si riparte Ti colpo di culo, un parcheggio, regola d'arte Poi corro forte come un treno Da prendere al volo Senza freno, giusto un'occhiata Una moretta che due marroni Ma sembro di fretta Ma devo correre allo stadio che c'è la partita Devo essere allo stadio per le tre Ma devo correre allo stadio che c'è la partita Devo essere allo stadio per le tre Ma devo correre allo stadio che c'è la partita Devo essere allo stadio per le tre ma di rupo